Quest'oggi siamo in compagnia di Don Mirko Dalla Torre, che da 20 anni si occupa di circhi e Luna Park non solo nell'Alta Marca Trevigiana, ma a livello nazionale, anche per degli incarichi molto importanti che la CEI e anche la diocesi nella quale lei lavora le ha affidato. Da pochi giorni, ormai a fine gennaio, è andato alle stampe il suo libro Gli animali del circo. Come nasce e chi ha avuto l'intuizione di questa pubblicazione? L'intuizione nasce dagli anni, questi anni di esperienza che ho con i circensi, con i lunaparchisti, in modo particolare con i circensi, e il problema, lo chiamo il problema degli animali del circo, che è un problema per chi è fuori dal circo, ma anche per chi è all'interno del circo, che ama i suoi animali, sottolineo ama i suoi animali. Poi dalla legge italiana che sta in questo tempo, sta per essere approvata sul graduale superamento dell'utilizzo degli animali del circo. Cosa significa graduale superamento? Portare via Ecco, è possibile parlare di graduale superamento? Qual è la sua posizione che viene esplicitata nel testo? Io ho grossi dubbi del graduale superamento, perché gli animali del circo vivono in una cattività che è definita cattività da noi umani, da noi esseri umani, ma quegli animali che ora ci sono nei circhi sono animali che sono da generazioni nel circo. Perciò sono abituati a vivere nelle gabbie, sono in gabbioni, sono abituati a quella vita là. Portarli negli zoo oppure proprio portarli via dal circo significa la morte per questi animali. Già è successo ancora che sono stati portati via dai circhi e l'animale non è più con il suo ammaestratore, non è più con l'uomo, che diventa l'animale alfa in quel momento quando si trova nel circo. Noi quest'oggi siamo arrivati qui, abbiamo voluto incontrarla soprattutto per quelle che sono state le reazioni a questa pubblicazione. Sono arrivati dei pesanti attacchi alla sua persona, anche abbiamo visto delle minacce di morte, soprattutto da parte di chi non ha letto il libro e non conosce i contenuti. Ecco, che cosa risponde a queste persone e soprattutto che cosa risponde a tutte le persone che dicono che nei circhi gli animali vengono maltrattati? Allora, innanzitutto dico che sapevo a cosa andavo incontro, cioè un attacco ci sarebbe stato da chi si fa chiamare animalista, e poi animalista penso ci sia ben poco, perché le pesanti accuse che ci sono state mi hanno fatto veramente male, soprattutto quelle legate alla pedofilia dei preti. Non siamo tutti pedofili, questo mi ha fatto molto male. Difatti c'è stato anche qualche amico avvocato e anch'io mi sono rivolto a un avvocato per una possibile querela e sto pensando anche a questo perché ci sono state veramente delle pesantezze nei miei confronti. Io invito a leggere il mio libro, perché io non prendo posizione contro nessuna teoria animalista, cioè posizioni in negativo. Certo che prendo per mano Singer, che è il filosofo australiano in cui gli animalisti basano le loro teorie. Scrivo come io vedo, dopo anni che sono dentro nel circo, la vita degli animali del circo, non nel circo, del circo, perché fanno parte della famiglia dei circensi. Difatti definisco anche cos'è l'animale del circo, però non lo dico, altrimenti non si legge il libro. E i circensi maltrattano gli animali? Io dico di no, perché quando un circo va da una piazza all'altra, si sposta da una piazza all'altra, per usare il gergo circense, prima partono le scuderie con gli animali, poi alla fine partono le carovane. Capita spesso che una carovana possa rimanere anche 2 giorni senza corrente elettrica, però la scuderia del circo viene immediatamente allestita perché gli animali si trovino bene. E che cosa si può fare invece per migliorare la situazione, almeno in Italia, degli animali nei circhi? C'è una legge, almeno nella nostra regione veneta, che parla delle piazze di sosta dei circhi e dei Luna Park attrezzate. E questo non è assolutamente vero, non ce n'è, neanche in tutti i comuni non ce n'è. Non so se adesso
magari lo staranno facendo. Io penso che il legislatore deve vigilare sulla sosta di un circo, ma deve permettere anche che il circo possa porre tutto il suo mondo, carovane, scuderie, gabbioni, abbia spazio per fare questo. Non che sia sempre racchiuso magari in posti fuori della città e sempre visto sempre visto male. Quindi lei ha espresso quelle che sono le criticità e chiuderei questa intervista a lei sulla posizione della Chiesa nei confronti dei circhi e il ruolo dell'animale, quindi animale che accompagna l'uomo o animale che ha una sua dimensione propria. L'animale ha una sua dimensione propria perché entra nell'alleanza con Dio, e invito a leggere il capitolo della Bibbia agli animali, primo. Secondo, c'è una vita dell'uomo con l'animale. Infatti, questo aforisma che metto come presentazione del libro, ci si può domandare cosa sarebbe l'uomo senza gli animali, ma non il contrario, che cosa sarebbero gli animali senza l'uomo. Ormai noi siamo abituati a vivere, prima perché ci servivano, penso agli animali che servivano nell'agricoltura, nelle nostre terre, fino a qualche tempo fa, lo scorso secolo. La Chiesa? E penso, mi permetta, prima della Chiesa, e penso oggi come vengono trattati gli animali. Esistono le carrozzine per i cani. Un cane ha bisogno di camminare per marcare il territorio dove passa, no? In una carrozzina. Il cane con la sciarpetta, quello che c'è. Un tempo non c'era. Anche qui si parla il maternale con i cani. Il maternale, che è quel linguaggio che parliamo con i bambini, lo parliamo con i cani. Mi è successo ancora di vedere anche qui che entrano con gli animali, perché sono animali da compagnia, possono entrare. Guardi, io non voglio animali perché mi sono ancora affezionato a un cagnolino che avevo quando ero ragazzo e terrei ancora qualche animale, però mi sono talmente affezionato che non li desidero. La Chiesa e gli animali, sono dono di Dio, nessuno deve permettersi di maltrattarli, lo ricorda anche Papa Francesco, ma tutta la teologia della Chiesa. Se entrano nell'alleanza con Dio, è motivo per cui un animale vive con l'uomo, sa vivere con l'uomo ed è una presenza importante per l'uomo. Io penso che nella sua preghiera negli ultimi giorni avrà ricordato sicuramente tutti i circensi, ma anche le persone che l'hanno attaccata pesantemente. A queste persone che cosa dice? A queste persone dico che leggano il mio libro. Io non ho nessun rancore con nessuno, non vado neanche a leggere i post che sono stati scritti, mi sono stati mandati, non li leggo nemmeno. Mi vengono in mente quei tanti passi dell'Antico Testamento dove uomo e animale sono segno di Dio, della benevolenza di Dio. Penso al libro di Tobia, dove il cagnolino che accompagna Tobia è proprio un segno di Dio. Tanti animali, penso alle persone sole, anche chi incontro quando vado per le case, persone anziane, persone ammalate, la presenza di animali, di un cane, di un gatto, quanto sono presenza di amore, di affetto e anche presenza di Dio.